I PROVERBI Capitolo I Proverbi di Salomone, figliuolo di Davide, re d'Israele. Perché l'uomo conosca la sapienza e l'istruzione, e intenda i detti sensati, perché riceva istruzione circa la senatezza, la giustizia, l'equità e la dirittura, per dare accorgimento ai semplici, e conoscenza e riflessione al giovane. Il Savio ascolterà e accrescerà il suo sapere. L'uomo intelligente ne ritrarrà buone direzioni per capire i proverbi, le allegorie e le parole dei Savi e i loro enigmi. ELOGIO DELLA SAPIENZA Il timore dell'Eterno è il principio della scienza. Gli stolti disprezzano la sapienza e l'istruzione. Ascolta, figliuolo mio, l'istruzione di tuo padre, e non ricusar l'insegnamento di tua madre, poiché saranno una corona di grazia sul tuo capo, e monili al tuo collo. Figliuolo mio, se i peccatori ti vogliono sedurre, non dar loro retta. Se dicono, vieni con noi, mettiamoci in agguato per uccidere, tendiamo insidie senza motivo all'innocente. inghiottiamoli vivi, come il soggiorno dei morti, e tutti interi come quelli che scendono nella fossa. Non troveremo ogni sorta di bene preziosi, ed empiremo le nostre case di bottino. Tu trarrai a sorte la tua parte con noi. Non ci sarà fra noi tutti che una borsa sola. Figliuolo mio, non ti incamminare con essi, trattieni il tuo pie lungi dal loro sentiero, poiché i loro piedi corrono al male, ed essi s'affrettano a spargere il sangue. Si tende in vano la rete dinanzi a ogni sorta di uccelli, ma costoro pongono agguati al loro proprio sangue, e tendono insidie alla loro stessa vita. Esortazioni alla Sapienza La Sapienza grida per le vie, fa udire la sua voce per le piazze, nei crocicchi affollati, e la chiama all'ingresso delle porte, e in città pronunzia i suoi discorsi. Fino a quando, o scempi, amerete la scempiaggine? Fino a quando gli schernitori prenderanno gusto a schernire, e gli stolti avranno in odio la scienza? Volgetevi a udire la mia riprensione. Ecco, io farò sgorgare su voi lo spirito mio, vi farò conoscere le mie parole, ma poiché, quando ho chiamato, avete rifiutato da ascoltare, quando ho steso la mano nessun vi ha badato, anzi avete respinto ogni mio consiglio, e della mia correzione non ne avete voluto sapere. Anch'io mi riderò delle vostre sventure, mi farò beffe quando lo spavento vi piomberà addosso, quando lo spavento vi piomberà addosso come una tempesta, quando la sventura vi investirà come un uragano, e vi cadranno addosso la distretta e l'angoscia. Allora mi chiameranno, ma io non risponderò. Mi cercheranno con premura, ma non mi troveranno, perché hanno odiato la scienza, e hanno scelto, e non hanno scelto il timore dell'Eterno, e non hanno voluto sapere dei miei consigli, e hanno disdegnato ogni mia riprensione. Si pasceranno del frutto della loro condotta, e saranno saziati dei loro propri consigli, poiché il pervertimento degli scempi li uccide, e lo sviarsi degli stolti li fa perire, ma chi m'ascolta, se ne starà al sicuro, starà tranquillo, senza paura ad alcun male. Salmo numero uno Beato l'uomo che non cammina secondo il consiglio degli empi, che non si ferma nella via dei pecatori, né si siede sul banco degli schernitori, ma il cui diletto è nella legge dell'Eterno, e su quella legge medita giorno e notte. Egli sarà come un albero piantato presso a rivi d'acqua, il quale dà il suo frutto nella sua stagione, e la cui fronda non appassisce, e tutto quello che fa prospererà. Non così gli empi! Anzi, son come pula che il vento porta via. Perciò gli empi non reggeranno dinnanzi al giudizio, né i pecatori né la radunanza dei giusti, poiché l'Eterno conosce la via dei giusti, ma la via degli empi mena alla rovina. Salmo numero due Perché tumultano le nazioni e meditano i popoli cose vane? I re della terra si ritrovano e i principi si consigliano assieme contro l'Eterno e contro il suo unto, dicendo, rompiamo i loro legami e gettiamo via da noi le loro funi. Colui che siede nei cieli ne riderà. Il Signore si befferà di loro. Allora parlerà loro nella sua ira e nel suo furore li renderà smarriti. Eppure dirà, Io ho stabilito il mio re sopra Sion, monte della mia santità. Io spiegherò il decreto, l'Eterno mi disse, Tu sei il mio figliuolo, oggi io t'ho generato. Chiedimi, io ti darò le nazioni per la tua eredità e le estremità della terra per tuo possesso. Tu le fiaccherai col tuo scettro di ferro, tu le spezzerai come un vaso di vasellaio. Ordunque, o re, siete savi. Lasciatevi correggere, o giudici della terra. Servite l'Eterno con timore e gioite con tremore. Rendete omaggio al Figlio che talora l'Eterno non si adiri. E voi non periate nella vostra via, perché d'un tratto l'ira sua può divampare. Beati tutti quelli che si confidano in Lui. Salmo numero tre Salmo di Davide Composto quando egli fuggì dinanzi a Absalom, suo figliuolo O Eterno, quanto numerosi sono i miei nemici! Molti sono quelli che si levano contro di me, molti quelli che dicono dell'anima mia, non c'è salvezza per lui presso Dio. Ma tu, O Eterno, sei uno scudo attorno a me, Sei la mia gloria, colui che mi rialza il capo. Con la mia voce io grido all'Eterno ed Egli mi risponde dal monte della Sua santità. Io mi son coricato e ho dormito, poi mi son risvegliato, perché l'Eterno mi sostiene. Io non temo le miriadi di popolo che si sono accampate contro a me d'ogni intorno. Levati, O Eterno, salvami, Dio mio, giacché Tu hai percosso tutti i miei nemici sulla guancia, hai rotto i denti degli empi. All'Eterno appartiene la salvezza, la Tua benedizione riposi sul Tuo popolo. Sela Salmo numero quattro A capo dei musici, per strumenti a corda Salmo di Davide Quando io grido, Tremate e non peccate, ragionate nel cuor vostro sui vostri letti e tascete e tascete. Offrite sacrifici di giustizia e confidate nell'Eterno. Molti van dicendo, Chi ci farà vedere la prosperità? O Eterno, O Eterno, fa levare su noi la luce del Tuo volto. Tu hai messo più gioia nel cuore che non provino essi quando il loro grano e il loro mosto abbondano. In pace io mi coricherò e in pace dormirò, perché Tu solo, O Eterno, mi fai abitare in sicurtà. Salmo numero cinque Al capo dei musici, per strumenti a fiato Salmo di Davide Porci l'orecchio alle mie parole, O Eterno, sii attento ai miei sospiri, odi la voce del mio grido, O mio Re e mio Dio, perché a Te rivolgo la mia preghiera. O Eterno, al mattino Tu ascolterai la mia voce, al mattino Ti offrirò la mia preghiera e aspetterò, poiché Tu non sei un Dio che prende a piacere nelle impietà. Il malvagio non sarà Tuo ospite. Quelli che si gloriano non sussisteranno dinanzi agli occhi Tuoi. Tu odi tutti gli operatori di iniquità, Tu farai perire quelli che dicono menzogne. L'Eterno abborrisce l'uomo di sangue, ma io per la grandezza della Tua benignità entrerò nella Tua casa, e volto al Tempio della Tua santità, adorerò nel Tuo timore. O Eterno, guidami per la Tua giustizia a cagione dei miei insidiatori, che io veda dritta dinanzi a me la Tua via, poiché in bocca loro non v'è sincerità. Il loro interno è pieno di malizia, la loro gola è un sepolcro aperto, lusingano con la loro lingua, condannali, o Dio! Non riescano nei loro disegni, scacciali per la moltitudine dei loro misfatti, poiché si sono ribellati contro a Te. e si rallegrano tutti quelli che in Te confidano, manderanno in perpetuo grida di gioia. Tu stenderai su loro la Tua protezione, e quelli che amano il Tuo nome festeggeranno in Te, perché Tu, O Eterno, benedirai il giusto, Tu lo circonderai di benevolenza come d'uno scudo.